E ondate grigie di caldo sul foreo scrosciano lentamente fra le pareti del tempo, ondeggiando con grazia e non curanza, quasi una maschera stanca e invisibile attraverso i vetri della mia finestra. Terra solitaria e silenziosa, scrigno di ricordi e di quadri vivi, dipinti con le parole che il punto taglia sempre via dalla frase. L'estate traciturna è discreta, piccoli movimenti di ogni cosa sotto un sole che sembra quasi imbarazzato nel dover brillare con tutta la sua forza.